Questa vita è complicata e mi sento pure sfortunata. Questa schiena mi distrugge. E c'è pure il torcicollo. Un chiodone alla cabeza. Vedete che io sto proprio male, eh? Ah, se mi tocca un'altra vita vorrei nascere maiale. Un grocco e te ne fotte. Mangi, dormi e si fa bot. Ho bisogno di un bel massaggio, dalle zampe fino al becco. Ma sono sempre di passaggio, non sto fermo mai un momento. Oh. Ma dico io, che diavolo, non era meglio mettere i figli sotto il cavolo? Oh. Meglio vivere in una gogna che il mestiere di cicogna. E mi sfottono, emigrante! A me. E Malucan, nulla fante! A me, solo perché sto qualche minuto su d'un piede a riposare, solo perché mi concedo un momento per sognare. E io sogno che per fare i figli, tutti quanti, esseri umani ed animali, si tornasse a fare l'amore all'antica come tanti anni fa. E invece no. Oggi portai i figli vostri! Coppe sotto, sotto in coppa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, faccia a carta e 48. Dalle Alpi agli Appennini, gatti, uomini e pulcini, nuvole nere di temporale e uno strano rigurgito di strane infamitate. A un certo punto mi sono girato, e chicchibio mi sono girato. Una scossa mi ha preso, dal traliccio fino al nido, guardai in cielo, Dio, ti sfido! E dissi a gran voce, basta! Voglio vivere da apostata. Voglio fare uno scherzo, un'acrobazia. Diamo potere alla fantasia! E così, tra le uova che mamma papera covava con detta sotto un pigno, quatta quatta, ci misi un bel uovo di un bel cigno. Che bordello! Nessun rimpianto, nessun rimorso. E dopo un mese l'ho rifatto con un orso. Orsetti bruni nella landa e ci ho messo un piccolo panda. Poi su un iceberg tre fuchine, stretto a loro vicino vicino, ci ho piazzato un bel delfino. A due gemelli ad una lupa che fondarono una città e un bimbo inglese ad una scimmia che chiamarono Tarzan. E a casa Cupiello una creatura che non ci piace il presepe. va bene, ho capito. Rea confessa, sono di una malattia, di una bella malattia. Oddio, a dire il vero, un vizio di mischiare il bianco con il nero. Eh sì, sento questa voglia che mi piglia e mi scompiglia di sconzare la famiglia. Eh sì, la famiglia. La famiglia a Natale, Pasqua, Epifanina. E tutta la famiglia così sia, scornassante, fante e tante. Vabbè, comunque. Ora succundente, ride e canta. Ora sono divertita perché ho guarito la mia ferita. Ah, più che altro una frustrazione, direi. Comunque, chi che mio, il mondo è mio! Oggi, lo vedi questo fagotto? Questa volta faccio il botto! Più un capriccio, più temute. In una stirpe di cantanti ci vado a mettere un figlio. Muto,
uno scherzo, una burla, un'onda terribile del difetto. Allora, Kist sape Pavarotti, assomiglia a Pavarotti. Questo pare Frank Sinatra. E questa qua è più bella di Mina. Ma lui, quando aprirà la bocca? Ah, devi stare accorto. Più che muto, è meglio morto! Canteranno tutti in coro e questa società lo ridicolizzerà. Non lo vorrà più nessuno. Ah, che sta carta 41, non giocava per entramazzo. Che sta figlia di citrulla, non la voglio di traculla. I figli miei tengono l'ugola d'oro. Che se mi parlano bombarolo. Sarà un figlio bistrattato, dai fratelli rinnegato e dal fiume rigettato. Ora pigli e me ne vacca. Ma tu, abbi fede, figlio mio, abbi coraggio. Piccola nota stonata in questa bella, bella serata stellata. Voglio vivere senza vergogna, non chiamatemi cicogna. Voglio vivere sincera, non chiamatemi chimera. Voglio vivere felice, song l'araba fenice.
Ha ha ha!
solo bisogno di tempo. Tempo, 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 tempo. Bravo! Bravo!
sei povero anche tu. Vuoi afferrare un sogno? Sognare non costa nulla. E da felicità. Sembri un po' attrezzato, direi quasi muto. Lito. Scialla. Lalala. Guarda che di noi ti puoi fidare, sai. Non siamo mica snitch. Noi? Il gatto ti ha mangiato la lingua. Apri un po'. Che smella. Sì, gentile, dottor Cap. Non lo vedi che il piccolo è muto? Ah, oh, è muto!
e non potevi dirlo prima. Ma noi possiamo farti tornare la voce, Procolo. Sei fortunoso, dottor Gas e dottor Fox, e la ditta Tate Fox, e di dir miracoloso. Dottor K, Elisir. Quale Elisir? Quello Elisir, bestia K. E molla ste Elisir. E che cazzo? Scusa, caro. A volte il dottor K mi fa salire il crimine. Se piangi per la scuolica, piace essere snella per poi fare la modella, ma vuoi essere sottone o passare per un cringe? Vedi, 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 vedi. Vuoi vestirti chico per non essere pizzotto? Se c'è un tizio che ti piazza, vedi questo che ti passa. Se sei bella, c'è tanto, c'è tanto, c'è tanto, c'è tanto, vedi, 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 sì. Vedi, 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 sì. Questi confini di cibi che mettete su calzoni, che fa una parola, un po' bello, un po' cacoso. Vuoi essere per doccia, se vuoi, bella doccia. Forse, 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 forse. Comprate tutti le visire. Quanto costa? 100, 30, 20, no, nessuno si sgomenti. Ve lo voglio regalare. Oh, regala! Si fa per dire, sulla rete lo trovate a 300.000 pila, ma siccome è palese che io vengo dal paese, a 1.000 pila ve lo cedo. Tu hai 1.000 pila, sì? Che pecchi, la zio! Ok, boomer, si va via. Ah! Ma queste sono di Pia! E allora il miracolo è già fatto, zietto! Provalo! Provola! E ora fai sentire al mondo il suono della tua voce. Ah!
maestro! Il pubblico l'aspetta! L'aspetta il pubblico, maestro! Coraggio, coraggio!